No fuori! Non c'è l'idea! Ehi, vamo, vamo! Ciao! Gole! Venga i tre Giu Giu! E i tre Giu Giu! E i tre Giu Giu! Gole! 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 Uuuh Odess te Kelly Uuuh Da Brug Uuhuh no però te dice muchachos questa è meglio che la sabanetta vera che si? va bene, va bene il telefono lo traen ai il telefono lo traen ai il telefono lo traen ai tranquilo non, perché la più bassa è un po' più peligrosa il telefono lo traen ai io sono il fulghi io sono il fulghi io io Jack Bulling ora ti hanno un camera graffo che vale quattro WTF WTF attivo con il movimento il momento E' una buona qui è jove Ah questa bassa è buona E' questa che è buona E' questa che è buona E' questa che è buona No, tu sai, stiamo qui Tu sai, la gente è buona E' una buona Chad Rollins Oye, oye, vabbiamo a bajare Vabbiamo a bajare Vabbiamo a bajare Tutti la manata Io vabbiamo alante Tutti così Con un tumulto Tutti, tu sai, come prendendo camera E' la grande delante No fuimos Alla Vabbiamo prendendo camera Tutti il mondo No fuimos No fuimos No fuimos No fuimos No fuimos Non s'innompare No fuimos I'm off Sì, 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 sì. Vamo, vamo, vamo!